Ciao a tutti! In questo video vedremo 5 frasi a note singole che nella loro semplicità sono piuttosto particolari. Infatti contengono solo le note della scala maggiore, con qualche arpeggio, ma nessuna alterazione o avvicinamento cromatico. Queste linee melodiche sono sicuramente utili a livello tecnico e in abbinamento ad altre frasi contenenti varie alterazioni possono essere suonate anche durante una vera e propria improvvisazione, un po' come ho fatto all'inizio di questo video. Le frasi melodiche sono basate sul Caged System, un termine inglese che si riferisce a 5 diverse diteggiature che possiamo usare per suonare le scale maggiori. Per evitare di allungare troppo il video, ho pensato di non suonare queste 5 scale. Comunque, riguardo al Caged System, è possibile trovare in rete tantissime spiegazioni e appena possibile dedicherò un video a questo argomento, che è fondamentale per chi inizia a suonare la chitarra. Ho pensato di chiamare queste frasi multiuso perché, un po' come il classico coltellino svizzero, che è utile in tante occasioni diverse, anche queste linee melodiche possono essere suonate su accordi differenti, e questo per 3 motivi. 1. Ogni linea melodica è formata solo da note diatoniche e quindi è consonante rispetto a tutti gli accordi della scala maggiore. L'unica eccezione riguarda l'accordo di settima maggiore, sul quale suonare la quarta, per esempio Fa su Do settima maggiore, è decisamente dissonante. Secondo motivo, ogni frase è suonata con una divisione ritmica in ottavi, che produce un senso di movimento piuttosto efficace. Terzo motivo, ogni linea melodica termina su una nota dell'accordo. Infatti, sul PDF che potete scaricare gratuitamente dal mio sito internet, si trovano per ogni frase 3 diverse conclusioni. In ognuna di queste la melodia si ferma su una nota dell'accordo, che può essere la tonica, la terza oppure la quinta. Va ricordato che in qualsiasi frase melodica la nota finale è importantissima, quindi durante gli assoli è indispensabile fare molta attenzione a quale nota suonare per concludere le nostre frasi a note singole. Quindi, in ogni pagina del PDF abbiamo la stessa frase melodica, ma con 3 finali differenti, ognuno dei quali permette di ottenere un risultato diverso per l'ascoltatore. Ognuna di queste frasi può essere suonata su una progressione armonica di tipo modale, e cioè con lo stesso accordo minore o di dominante che prosegue per 4, 8 oppure 16 battute. Ma questi esempi sono efficaci anche sull'accordo di settima maggiore, anche se nel repertorio jazzistico è abbastanza inusuale trovare dei brani con lunghe sezioni composte da uno stesso accordo maggiore. Usare queste linee melodiche sulla tradizionale progressione secondo quinto primo è senz'altro possibile, ma in questo caso si ottiene qualcosa che non è un errore, ma è piuttosto scontato, vale a dire suonare sui centri tonali. Infatti, nel mio metodo chitarra jazz e improvvisazione melodica, spiego in teoria e in pratica come utilizzare arpeggi e avvicinamenti cromatici, evitando di suonare sempre la stessa scala,
su tutti gli accordi della cadenza secondo quinto primo. Vediamo adesso le 5 linee melodiche in pratica. Dato che ogni frase ha 3 finali diversi, dovrei suonare 15 esempi, ma in questo modo il video diventerebbe troppo lungo e ancora più noioso. Quindi, per la prima frase melodica vedremo i 3 diversi finali, ma per le altre 4 ne suonerò uno solo. Va detto che le altre 2 varianti conclusive sono molto semplici e per suonarle basta guardare il PDF. La prima frase melodica è composta dalle note della scala di Do maggiore e dagli arpeggi di Re minore settima e Fa maggiore nona. Questi 2 arpeggi possono essere suonati sul Re minore settima, sul Sol settima e sul Do settima maggiore, anche se in questo caso abbiamo una brevissima dissonanza in corrispondenza della nota Fa. Ecco la prima linea melodica, suonata lentamente e poi su 3 diverse progressioni armoniche. La prima in Re minore settima, la seconda in Sol settima e la terza in Do sesta nona. La seconda linea melodica utilizza la scala di Fa maggiore e gli arpeggi di La minore nona e Si bemolle settima maggiore, che possono essere suonati su Sol minore settima, su Do settima e anche su Fa settima maggiore. Vediamo la frase suonata lentamente e poi su una progressione armonica in Sol minore settima. La terza linea melodica è in Do maggiore come la prima, ma viene suonata tra il quarto e l'ottavo tasto. All'inizio abbiamo un arpeggio di Re minore settima e alla fine uno di Sol settima. Questa volta suonerò il secondo finale, che ha una diteggiatura un po' più complessa degli altri 2, ma secondo me è piuttosto interessante. Prima suono la frase lentamente e poi per 3 volte su una base in Sol settima.
La quarta frase è ancora in Do maggiore, ma è suonata tra il settimo e il decimo tasto. Nel terzo finale abbiamo un Do sesta nona con il Mi al basso. Questo accordo può essere considerato anche come Mi minore settima con l'aggiunta della nota La, cioè come Mi minore undicesima. Vediamo la frase suonata lentamente e poi per 3 volte su una base in Do sesta nona. La quinta e ultima linea melodica è in Si bemolle maggiore, ma come le altre è di tipo multiuso e può essere suonata su Do minore settima, Fa settima, Sol minore settima, Re minore settima e anche su La semidiminuito. Questa frase è suonata tra il settimo e l'11° tasto e contiene un unico arpeggio di Fa settima nella terza misura. Eccola suonata lentamente e poi per 3 volte su una base in Fa settima. Finalmente concludo. Le linee melodiche che abbiamo visto, essendo composte unicamente da note della scala maggiore, sono un po' insolite e mi farebbe molto piacere conoscere la vostra opinione. Quindi, se secondo voi sono efficaci oppure se non vi piacciono per niente, potete scriverlo nei commenti. Se poi, una volta scaricato il PDF, volete sostenere il mio lavoro, potete usare il piccolo bottone con scritto Grazie, che, salvo imprevisti e misteri informatici, dovrebbe vedersi sotto al video. Come sempre, un ringraziamento gigantesco a chi si iscrive al mio canale YouTube e arrivederci alla prossima!